Riprendersi dopo uno stop oggi può essere la volta buona contro chi vuole salire al più presto. Amici di Sportisili, ciao da Salvo Geraci, benvenuti al santo canale Vis Palermo Canicattì. È la 10ª giornata del girone B del campionato Under 17 siciliano. Altro intercetto di Tavella, Canicattì abbastanza decisivo, poi il tiro al volo molto bello di Urso. Adesso l'ha vista tenere di più il pallone, passaggio strano un po' di Visconti, pallone girato dall'altro lato, c'è la conclusione centrale, la presa di Sciarrino, carta, spalla alla porta, calcio col sinistro, anche questa è una conclusione centrale. Corsello, alzata alla fine di De Luca, c'è il liscio di Cucurullo, arriva prima di lui Leonardi, dall'altro lato il tiro che finisce largo incredibilmente. Parte Visconti in mezzo, Sciarrino allontana con tutte e due le mani, riparte il Canicattì, sì, perché c'è spazio, e allora sale Urso, ancora Urso, evita un avversario, poi calcio da fuori, alto. Occhio all'intercetto, Visconti se la porta sul sinistro, calcia, largo. La battuta in mezzo, colpo di testa, spalla alla porta, pallone largo, quello di Macaluso. Poi la conclusione, respinta da Sciarrino. Marchese vede il movimento di Ignofo, le finte anche da parte sua. Ignofo mette giù Vincenzo Mazzola, il cross, Corsello le va via. Poi la conclusione da fuori che finisce di poco al lato. Il tentativo di Adelfio. Canicattì momentaneamente in 10, rientra Carta, 11 contro 11, avanzano ancora gli agrigentini con il pallone tra le linee. Urso fuori, pallone atteso, c'è il tiro da fuori, esterno della rete, ancora Urso, lancio lungo di Marsala, colpo di testa. Il tiro sull'esterno della rete, fischia l'arbitro. Terrana oltre la traversa, ha cercato sì di sorpassare la barriera ma troppo. La Vis che cerca adesso di ripartire in velocità, anche se è molto difficile. È ufficiale, 0-0 tra Vis Palermo e Canicattì.